Ale, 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 milanale, forza lotta vincerai, non ti lasceremo mai, ale, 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 milanale, Ibro, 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 I Ibra, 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 Ibra. Ibra, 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 Ibra. Ibra, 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 Ibra. Ibra, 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 andiamo, andiamo. Ibra, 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 I Ibraimovic, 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 Ibraimovic. Andiamo, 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 io gli scudetti che ho sono tutti veri, io scudetti revocati non ne ho, scudetti revocati non ce n'è qua, scudetti revocati qua non ce n'è, scudetti revocati qua non ce n'è, non siamo abituati a stare in tribunale noi. Andate in tribunale, andate, passeggiate, andate in tribunale, in tribunale, via, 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 fuori di qua, in tribunale, via, a casa. Andiamo, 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 andiamo. Ibraimovic, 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 Ibraimovic. Ibraimovic, Ibraimovic. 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 Allora può darsi che lo farà un chio È buono, l'ha dato, l'ha dato o l'ha tolto? L'ha dato o l'ha tolto? L'ha dato o l'ha tolto? L'ha dato o l'ha tolto il suo gol? L'ha dato il suo terzo gol o no? Rispondetemi per favore, qualcuno per favore risponda È stato convalidato o no il terzo gol? È stato... no, l'ha annullato È stato annullato È stato annullato È stato annullato È stato annullato, cos'era? Fuorigioco, cos'era? Annullato per fuorigioco Nooo Ma c'è fallo su che sì, però Oh, però c'è fallo su che sì, là, eh Ma come non è fallo? Ma come non è fallo? Ma come ti falli sta facendo stasera? Romagnoli, come al solito Romagnoli, come al solito Figurati se Romagnoli fa mai un salvataggio miracoloso Figuriamoci se Romagnoli fa un salvataggio miracoloso, come al solito Figuriamoci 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 Sì, però c'è fallo su che sì, là Uh Cioè, però c'è fallo su che sì È stato di Dio, eh È stato di Dio, però È stato di Dio È stato di Dio Oh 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 si, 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 ok, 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 andiamo, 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 and Andiamo! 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 Andiamo, mia! Andiamo! Andiamo! Iscrivetevi! è finita, è finita, è finita, Ale, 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 Milana, Ale, forza lotta, vincerai, non ti lasceremo mai, Ale, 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 Milana, Ale, forza lotta, vincerai, non ti lasceremo mai, Ale, Ale, e non importa se io finirò nei guai, unico amore sei, non ti ho tradito mai, Oh, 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 forza diavolo, Ale, vivo solo per te, Io non ti lascerò Sempre con te sarò E non importa se Io finirò nei guai Unico amore sei Non ti ho tradito mai Oh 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 Andiamo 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 Pensavo di perdere stasera Pensavo di perdere stasera Pensavo di perdere Pensavo che la perdavamo Pensavo che la perdavamo Pensavo che la perdavamo Pensavo che se succedeva un miracolo Parleggiavamo Pensavo che se succedeva un miracolo Parleggiavamo Abbiamo vita Abbiamo vita Abbiamo vita Abbiamo vita Forza di avvolare Vivo solo per te Io non ti lascerò Sempre con te sarò E non importa se Io finirò nei guai Unico amore sei Non ti ho tradito mai Oh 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 Sempre, sempre e solo, forza Milan, sempre e solo, forza vecchio cuore rosso nero, forza vecchio cuore rosso nero. Noi abbiamo il Mila nel cuore, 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 siamo qui che canta con il cuore, diavolo vinci per noi. La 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 la, non sarà una diffida, affermare il nostro amore per il Mila, a Ciela tu sei mio, fino a quando io vibro, al tuo fianco io per sempre resterò. Innamorato, sempre di più In fondo all'anima La curva a sud Perché non è una promessa Ma è quel che sarà In ogni stadio Festa sarà, festa sarà, festa sarà No, no, non sarà Una diffida A fermare